e l'emprim vitg mentre il tunnel in direzione sud, se s'anfla il vitg San Bernardino, la Cuforta. In quella fontauna hanno instato nel 2013 impleneu bottiglie con acqua minerale. So. Also, deces distanzas. Ciao. C'è una schiavola in chatta. Tanks d'acqua probabile. Ecco che è in l'altra virke. Le bottiglie futuras. Quel plastic. Quella macchina scalda quelle bottiglie, quelle rollings, ne scia, come si chiamano qua. E soffla sì in forma le bottiglie. Ok, vai los. Una halla. Oh, das ist Aua, nicht so cool. Und quelles wäre noch scia. Eine Bottiglia di 1,5 litri. Scrive so, a qua il leu che le bottiglie vengono implenides. Adesso mettere Wonkins anche il Wirkel, per esempio, quel vil metz sulla bottiglia, strubiamo in. Che viene l'utras, che vengono le bottiglie probabili ligiate in impact sis ni in per bottiglie. So ne ga mettere von. C'è che interessa mai ai c'è che noi vens che laboratorio in lavoro. Ins Büro. Buongiorno. Cristal Helvetia. 1810 metri sur mar. Cristal quelle San Bernardino. Naturel. Classic. Mit Kohlensore. Also gut para aus dieser Stadt auch in der Roswald modern. Ja, aber gut in der Stadt modern. Die ebus dine Stadt che hanno un pleniu boteies e vendiu quelles fonte minerale a una lunga storia. Il storiker Luigi Corfu ha raccontato la storia della Cuforta, che è in toc piveglia che qualche avesse minau. Ci troviamo nella Cuforta che ha caratterizzato questo luogo. Nel 1866, quando hanno fatto dei lavori a questo luogo, qui sotto hanno trovato dei resti di recipienti in legno
che erano come quelli di San Moritz. Poi non sapevano cosa fossero, siccome noi a Mesocco non abbiamo molto interesse a queste cose, sono spariti. A San Moritz li hanno tenuti e si sa che la fonte è del 1415 a.C. Noi probabilmente era la stessa cosa, ma non li abbiamo più. Allora si diceva che erano romani, ma probabilmente molto più vecchi. Sulla montagna, alle nostre spalle, ci sono diverse fonti, tutte minerali, però alcune leggere, è un'acqua leggera. Invece qui è quella che si dice in tedesco Sauerquelle, è un'acqua ferruginosa in italiano, e quest'acqua ferruginosa veniva considerata curativa, molto curativa, e quindi era quella che aveva più importanza. Nel 1700 si sa che c'era una vasca che doveva essere più o meno qui, no? Una vasca di 3 braccia, che vuol dire circa 180 centimetri, cioè 1,80 m. Hanno costruito una tettoia, si vedono delle botti. Queste botti perché l'acqua, più che bevuta qui a San Bernardino, veniva esportata, veniva portata fino a Torino, fino a Milano e specialmente anche in valle. Questa fonte che vediamo qui era un milanese che ci teneva molto a San Bernardino e ha costruito proprio questi archi, questo sistema. Nel 1828 è stato costruito. E poi alla fine dal 1920 al 1940 a gestire questo posto era mio nonno, a dir la verità, Nicolao Corfù. Con la costruzione della A13 si pensa di sviluppare San Bernardino, vengono fatte le grandi costruzioni e la fonte minerale nel decennio 70-80 comincia a essere sfruttata per la produzione di acqua minerale da vendere negli alberghi, nei negozi, eccetera. Questo praticamente dura fino al 2010-2013. Per il momento il comune patriziale, che è il proprietario di questo edificio, sta studiando un po' la situazione. L'idea sarebbe di lanciare di nuovo le 3 possibilità. Una è la gente che viene a bere qui, l'altra possibilità vendere l'acqua e la terza possibilità, che non è mai stata proprio sfruttata, il bagno, creare un sistema termale.